Queste sono parole in dialetto che dovete imparare. Oh, Gesù, stai morendo. Francesca, fa troppo capito. Si sudato, bella nonna, sta squaggando. Ma stai sudando troppo. Perché fanno capito che sudano pure le pezze, Francesca. Pure le pezze? Pure le pezze sudano. Nonna, come si chiama questo in dialetto? Questo si chiama melunjana. Melunjana. Questo si chiama cicciolo? Lo cicciolo. Pipe. Pipe. Sì. Lo cucuziero. Lo cucuzio. La cucarola. E la suracca. La menta. La vasanicola. La vasanicola. La vasanicola. La vasanicola. La pezzucina. E la pommadura.